Dei castelli, miei artisti, consegno a voi la pergamena affinché, a ralli del vostro tempo, vi alle fuoco alle polveri e sprigioniate ardenti visioni. Io sono lo spirito libero che viaggia su laia parlando d'amore. Vengo da mondi lontani, da tempi oscuri. Indosso la corazza del cavaliere, l'elvo guerriero. Canto con voce di menestrello. Alleggio nel maniero, sulle alture e tra bianche colonne, nelle pianure. Il mio cuore, ferito, si è risolto in cenere. Miscenate le polveri ai vostri colori. Imprimetevi su grezze e tele, su terre cotte nelle fornaci. Siate il mio canto, dolce e selvaggio, colorato o bianco e nero. A voi la scelta. Voi siete il crepitio di inestinguibile fuoco. Tra le dita stringete un sogno. Nelle pupille, liquido, un torrente di passioni incandescente non vi lascia dormire. Siete bellezza in un mondo stanco e disattento che lentamente muore. Coraggiosi, silenziosi, percorrete la via delle stelle accendendo la notte di luce, amore e speranza. Voi, artisti, eredi di antichi maestri, custodi di bellezza senza tempo, in cammino su mano a terra. Grazie.